Sogno la mia carne trasformarsi in puro spirito Quando ti sposi? Quando qualcuno mi chiede a mia madre? Io ti chiedo Un desiderio che si trasforma in amore Chi è che vuoi sentiamo? Sara Sarà più contenta sa bella bottana che a mezzo mascolo Un amore che va oltre il pregiudizio Mi sono sbagliato io Vi siete sbagliato voi Tu ti fai mascolo e prendi il posto mio Io questi vestiti tutta la vita me li tengo questi amici Viola di Mare dal 16 ottobre al cinema Salute Voi